Invecemo la strada Sarà dove c'è quella macchina? Sì De nuovo, dovrebbe essere attraverso No? Adesso è una strada È solo da girare la cesta, ma facciamo poi una volta scena Oh, non posso girare? Eh, no Vanno ora? Non c'è tanto No, no Non c'è tanto Sì, non c'è tanto Lì dai Vai, ma fai tu? No, fai tu, dai Nick Dai su In quale? Sempre nero Nero è Nero è Nero è 14 .. 14 3 Grazie. Grazie. Grazie.